Che fa? Mi aspettavi? Ah no, sei non stradista. Ah, ciao. No, no, non è ancora andato avanti. S'ha arrivato tardi. Questa atletta a chi si croggiola nei sensi di colpa. Oh, tutta neve. Mi aspettavo. Ho fatto un po' di ritardo. Alla neve andiamo, a Windoli. Oh, ecco i grifoni con la D69. Bello, belli ragazzi. Sì, sì, per merlo. Claudio, tu dove stai messo il nero? Facciamo i merli? Ciao, ciao belle. Fabio, che è tornato? Claudio, si è fatto merlo come me. Ma merlo azzur, azzur. Asul, asul. Ah, queste sono le divise nostre. Capito? Eh, amica, asul. Negro, asul. Io non mi riprendo. Ciao Fabio, alla prossima. Tra un po', quando ci sentiamo solo dall'altro fondamento. Ecco le che aspettavano già qua su. Oh, guarda quanti ne sono. Non riprendimi. Ti riprendo, ti riprendo il grifone che c'hai sul culo. Chi se l'ha avuta, st'idea? Ma che ce l'hai? Pure davanti il grifone. Il grifone è sul culo. Dai, dai. Aspetta Fabrizio. Fabrizio, bel culo. Fabrizio. Aggi senta, sei messo niente tu? Eccolo qua. Il grifone. Oh, bello. Grifone sculettante. Oh, neve. Arriviamo. Nieve. Venimos. Neve. Guarda che canyon. Eh? Lenalù, mira. Mira che paesacche. Là sta il castello di Celano. Non si vede perché c'è la nebbia. Il castello del video passato. Quella è la terra di Celano. Noi andiamo a Domindoli. Ecco, di Fabio, gli altri vanno avanti. L'ho buttato giù la macchina. Dal di tubo. Siamo per arrivare al valico. Ecco, lì in fondo si vede. Gli altri saranno già là, ma come ho detto prima, sì loro, io me debbo divertire. Non è giusto Fabio? Non è giusto. Noi ci divertiamo. Salute. Ciao. Sotto il Monte Magnola, che quando il tempo è bello andiamo pure là sopra. Quello che siete lì è il Caforna. Ecco qua. Adesso arriviamo al valico, vediamo se ci stanno loro. Ehi! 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 Andato è ritornato! Andato è ritornato! Ci ha fatto! Ehi! Ammazza! I nostri colleghi hanno sbarcato già, eh! Sì, sbarcato. Guarda la neve che c'è sul Sirente. Quello è il Monte Sirente, regà. Nieve, nieve, cica, nieve! Mira, mira! Toglia via! Bene. Mira che ombre avevo! Bravi ragazzi, salute! Peppe! Se beccamo! Se beccamo! È sempre un piacere a te! Sempre, sempre, sempre! Noi arriviamo quando ci fa comodo a noi! Noi ci dobbiamo divertire, non dobbiamo parlare come scemi! Senza offesa, eh! Lo so! Vogliamo arrivare dove c'è la neve alta un metro! Non si basta, bello! Ci arriviamo là la neve, c'ho voglia di mangiare la neve! E' chiaro come il nieve! Senti ragazzo, questo mi devi fare una bella ripresa e mi devi mettere il personale, in primo piano! E tu ci stai, devi mettere il video! E mi vedo, fai poi una, pure non so, come si dice, come si chiama? Un gioco! Un commento! Beh, che ti commento? Non lo faccio, non lo faccio esterno! Non lo faccio esterno, no? Sì, vabbè, ma non te lo metto il commento! Beh, al fighetto, ecco pure questa, tu ti ritornano, noi andiamo, eh! Vi abbiamo incontrato gli altri, Fabrizio, e la voglio arrivare io, dai, dai, noi andiamo, voi andate pure, se no ce l'ho da solo se non vieni, Fabio! Fabio, vieni? Va bene, buon divertimento! Ah, noi continuiamo, ciao ragazzi, noi andiamo avanti, vai Fabio! Vira dove, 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 dove camminiamo? Ah, non mi viene il stagnolo, la sangrezza! Fabio, dai, neve fresca, tra un po' ce la troviamo pure anche di più, in questi pezzi, ci bagniamo un paio i piedini? Guarda che, noi ce ne aspetta pure di più di neve, fresca, fresca di un mese quasi! La impegnativa? Per bagnare i piedi, però mi hanno detto che è alta un metro, vabbè? Ah, scende, scende, sali tutta a piedi! Ah, non si regge, vabbè, non fa niente, ci asciughiamo i piedi dopo con il calore! Abbiamo passato pure il peggio, se non vi consigliare! Vabbè, raga, continuiamo, vai! Guarda qua il panorama, e mira Cicca! Quello è Omindoli, qui c'è il canalone, la serra, quello è il monte Sirente, siamo stati lì sopra! Ci andremo, ci andremo prossimamente o no? Non so, eh? Sì, quello in fondo è il gran sasso! Fammelo vedere, eccolo lì, il gran sasso d'Italia! C'è un tubo, c'è troppa faschia! Eh, eh, venite qua, grifoni, sgrifati! Eccoli, veri grifoni! Vai! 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 Ragazzi, questa a piedi anche! A pedagna! A piedi! Ombre, ombre! Siamo quasi arrivati! Eh, siamo usciti sulla strada, eh? Eccoci! Da dove venivamo? Dalla nera ultima! Per adesso andiamo agli impianti e poi, ovindoli, caffè, ovindoli! Il giovane mi ha tirato fuori dallo zaino! Fabio, ancora non arriva! Che cacchio sta a fare! Mila, cica! Mila, che gustosa! E' a monte! Sì, questo è un amici miei su YouTube! Ah, poi le do al canale, così te rivedi! Te rivedi, vi rivedete! Mo' sta a fare una ripesa qua, beh, già l'ho fatto! Come questo quando arriva! Fabio! Grifone! Ecco qua, Mamagnola, stazione scissica di Ovindoli, rinomata, c'è un po' di gente, il canalone, ci abbiamo fretta, Mila, cica! Se schia, schia, sci, sci, bo, non lo trovo, mi dico! Vabbè, ecco qua l'organizzazione, adesso andiamo al paese! Fabio! Oh! Ok, eccoci! Eccomi! Parco Hotel di Ovindoli, ecco Fabio, adesso andiamo a prendere il caffè nel paese! Fabio, a Ovindoli, caffè a Ovindoli con Fabio, 18-3-2012, belle ragazze, non mancano, bella città, bello sci, eccoci nella viazza, agrifoni, solo i più unici siamo! Solo noi, solo noi, solo noi, al caffè, bar caffè, piazza di Ovindoli, Fabio, a posto, ne basta la pena? Bella stessa, appena c'è il caffè qua, dove andiamo? Guardate chi non è venuto con noi, caffè al sole, in un bar Mimmo, a Mimmo Bar, dall'altro lato, noi eramo da quell'altra parte, su quella montagna prima, questo è da dentro... Che hai già trovato gli amici? No, abbiamo ancora trovato la proposta! Ecco, Ovindoli, bellissimo paese! Adesso andiamo a Celano, al castello di Celano! Ciao, Ovindoli! Lì, là scendiamo, andiamo a scendere lì, lì c'è il buono! Castello di Celano, da un'altra visuale, eh? Perché? Perché? Hai ripreso? Sì, sì, l'ho ripreso! Sta a riprendere! Ecco, con Fabius, eh? Sempre noi due, oh, a distanza di qualche anno abbiamo rifatto il giro! Ah, ah, noi due! Ma è meglio, adesso ci buttiamoci qua, per il paese! Qua, qua! Eh! Qua! Con una mano! Eh? Renalù! Eccoci dentro al paese! Vabbè, basta! Al sole, ultimo sole, eh? Salute! Ultimo! Eh! Ma, ora arriva l'estate! Piazza dell'Aia! Fabiolino! Fabio! eccoci la piazza dell'Aia, ecco il castello e giro completato, giro completato, adesso Avezzano, piazza dell'Aia, senti che profumo di mangiare Vai, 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 ora, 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 mira, mira Mira, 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 cica Wow, wow, questo va alla contarezza a bere Wow, povero, che me la faccio rapinita Eccola, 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 eccola la fontanella a bere acqua Oh, c'è poca gente Ci passo? Ci passo? Ci sono passato Eccola, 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 rotta, rotta, ogni settimana la rompono, vandali Vabbè, andiamo Abbiamo fatto la mitica casa sull'albero Se è un po' sfasciata, io l'hanno sfasciata subito E che carino, tutti quanti l'abbiamo sognata Allora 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 Allora